Seconda sconfitta stagionale, la prima in trasferta per i Nuova Ferti ha battuto 1-0 da un determinato Atletic Poggio, ben messo in campo da Mistra e Nicolini. I giallobru di Fabri rimangono in vetta, ma vengono agganciati da Morciano a quota 21. Grazie alla splendida vittoria e derby, l'Atletic Poggio insegue a pari punti con il Real Miramara a meno uno. Sfida di alta quota tra la prima e la quarta della classe, composti prima fila preso a ridosso del campo, con tanto di curiosità anche dei più piccini. La prima emozione della gara arriva al sedicensimo, Tassi Baia salta Farabigoli e calcia dalla lunga distanza. Il ribalzo complica l'intervento di Semprini che devia in corner sulla sua destra. Sul cross successivo dalla bandierina, la palla si alza a campanile tre volte più del tiro da fuori aria di Casadei. Ottima la sua coordinazione, conclusione potente che non inquadra però il bersaglio. Al diciannovesimo Tassi Baia entra in area sulla sinistra, finge di rientrare sul destro e trova in fondo con il mancino, cross alla sotterra che viene deviato dalla difesa in corner. Ancora Tassi Baia caccia dalla bandierina e trova il colpo di testa, questa volta vincente di Caboni, con Semprini in uscita, scavalcato dal cross. 1-0 per la squadra di Nicolini e fin qui, potremmo dire che in fatto di occasioni, i padoni di casa meritano in vantaggio. In nuova fetta, dopo il gol, prova a prendere in mano i palioli del gioco ma non riesce a insidiare la porta difesa da Sebastiani. L'Atletic Poggio, giovandosi nella fantasia di Tassi Baia, spinge con profitto sulla sinistra. Nel 36esimo, sempre sul corner battuto dall'ex Petracuta, Guiducci sottoporta, calcia alto il pallone dei raddoppi dopo l'ottima sponda di testa di Pracucci. Qualche attimo di tensione proprio per il numero 3 dell'Atletic Poggio, poiché sbatte la testa sul terreno di gioco. In nuova fetta risponde al 41esimo con Guizzo, del solito Cupi, che si libera a cross in dribbling. Il colpo di testa non è però la specialità di Fraboni, che non riesce a coordinarsi, mancando l'occasione del possibile 1-1. Nella ripresa al 51esimo, Fabri passa 3-5-2, inserendo Francesco Baldinini a supporto di Stefanelli, mentre 60 giri di lancette dopo è proprio l'attaccante sabarinesse a cercare l'euro-goal. Il pallonetto di destro non inquadra il bersaglio. Ci prova direttamente Fraboni al 13esimo dal calcio piazzato, ma con un nulla, di fatto. La gara si mantiene equilibrata, senza regalare i grandi sussurdi fino al 71esimo, quando Stefanelli cadina in area sul contatto con Campanelli, mentre cercava di avventarsi sul corner battuto da Fraboni. L'arbitro Corticelli lascia proseguire tra proteste degli ospiti. E qui, in questo caso, scatta il replay. In Nuova Fetea sfiora il pareggio al 76esimo, con un lancio di Amantini dalla propria metà campo, che trova l'inserimento di Stefanelli. Sebastiani esce con tempismo e rinvia di piede, ma Baldinini è pronto alla conclusione da tre quarti, a porta vuota, ma la sfera si alza di un nulla. Tra un buco nella rete e un buco nelle difese avversarie c'è ancora tempo per altre emozioni. Un minuto dopo, ancora Tassibai e strappa applausi, con un dribbio di fulminante e cross, che viene deviato in rete da Manfloni con la mano. Gol giustamente da un lato e giallo per l'attaccante subentrato a Cabori. Non nuovo a queste pazzie. In Nuova Fetea la grande occasione del pareggio sul calcio di rigore. Lancio di Amantini, che trova la sponda di Stefanelli, per il tiro dal limite di Baldinini. Raffaelli sulla traiettoria cerca e trova il contatto con Campanelli. Dagli 11 metri si presenta Stefanelli, che cerca di spiazzare il portiere. Sebastiani rimane in piedi fino all'ultimo e balza alla propria destra, bloccando il pallone. Nel recupero, l'Atletic Falco spreca la palla del raddoppio con Tazzi e Bavia, che dribbia il portiere Semprini, ma di sinistro calcio al lato in diagonale. Con qualche patema di troppo, i padroni di casa possono festeggiare finalmente la vittoria. Sfatato di Tabuno va felta nel derby. Dopo il pareggio e i due persi nella precedente stagione, l'Atletic centra il primo successo, portandosi a meno uno dalla vetta.